Ma non mi penso per disperazione perché mi riesci a rimanere con il professore edu, per lo sai, mi riesci a andare a trovare il tuo pezzo, e doveva mando pezzo perché è negato il successo, mando pezzo, mando pezzo, faccio pezzo, andare, favine guardo pazzo, madello pezzo, mando pezzo, cu wozzi on handone, mi spingo teleteno, che io il tuo pezzo, il tuo pezzo. Oh, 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 oh. Love your face.